Allora, che vuoi sapere? Volevo sapere se riuscirò a finire di scrivere il mio primo romanzo. 500 lire prima. Di che parla sto romanzo? Parla di una giovane ragazza che un giorno si sveglia e invece di andare a lavoro come tutti i giorni, prende il suo gatto e si trasferisce a Parigi per fare la modella e per disegnare abiti. Beh, non raccontarmi tutto, magari un giorno me lo leggo, no? Perché? Sai leggere adesso? La vecchia, significa che devi impegnarti a leggere molto di più. Ma io leggo e scrivo veramente molto. Ma non basta, devi uscire dal guscio, non vuoi mica rimanere la ragazzetta che sa leggere, che poi che cosa? Il Corriere dei Piccoli con la luce accesa di notte? Io avrei un'altra domanda. Su questa ti risparmio i soldi. È cotto. Ma chi? Sannocchioni, ecco chi. Ah, no, la mia domanda era un'altra. Che? Riuscirò a trovare mia sorella? Che ha fatto? Se n'è andata? No, è scomparsa e... Sai, noi siamo sorelle gemelle. L'hanno rapita? Non si sa. La polizia pensa di sì. Però alcune volte mi sembra di trovarla. E invece mio papà sta ancora pagando un detective privato dopo 20 anni. E non è difficile da riconoscere. Sai, lei ha una farfalla dietro la schiena. Una cosa? Una voglia a forma di farfalla. Perché? No, perché le carte dicono che è vicino. Come vicina? Non lo so, adesso capiamo. Che succede? Non posso più farti le Perché? carte. Senti, mia madre era brava, mia nonna pure. Io a volte ci prendo e a volte no. Ma mia sorella è vicina. Non posso più fartele, vai via. Ma perché? Va bene.